Adesso vi facciamo questa canzone. Cioè, ti ricordi le note? Di un piede nella fossa. Giusti, ti ho preso in contropiede. Abbastanza. Allora adesso ve la spiego. Cioè, noi non andiamo mai ai matrimoni. Quando ci invita un amico non andiamo, perché per noi andare a un matrimonio è come andare a un funerale. Hai la certezza che non lo vedrai più. È proprio una costante del matrimonio. Ciao, addio, gli lanciamo la terra. Finita. Questo, mi ha scritto questa canzone dedicata a mio cognato, perché abbiamo passato 20 anni a cercare di studiare dei meccanismi per uccidere mia sorella senza essere presi dai carabinieri. Abbiamo fatto anche dei disegni, sembravano anche un piglio leonardesco, c'erano dei sistemi che studiavano bene la fisica. Mia sorella ha trovato il quaderno, siamo fuori di casa tutti e due adesso. Però l'idea nostra era che l'avremmo uccisa e l'avremmo seppellita nel giardinetto che sta dietro casa. Quindi stavamo preparando la buca. Cioè, mia sorella ha detto: sì, avete già un piede nella fossa. Ho fatto la battuta, io mi sono girato e gli faccio: sì, ma quell'altro è sulla vanga. Se uno sta scavando una fossa, non è mica detto che sia per lui. Quindi questa canzone parla dell'adorabile dolcezza che hanno le mogli, si intitola Un piede nella fossa e quell'altro sulla vanga, ok? La tua passione è tutto, la mia passione sei tu, e in fondo alle mie tasche niente, la chiave dei tuoi tesori. Ho messo il mio piede sinistro in fondo alla fossa, quell'altro rimane appoggiato alla vanga. Sorrido da sempre, lo strappo che avevo non è colpa mia di sicuro. Lo sai, le tasche non posso vederle da fuori, capirle nemmeno si sa. Il lupo randagio che mi osserva con circospezione, mi guarda lo sguardo, dimostra la stessa maniera di stile. Abbiamo qualcosa in comune noi due, i segni del branco e le cose del branco, segnali di qualche passato. La luna è il fantasma di un'anima morta d'amore, muore e risorge la luna. La tua passione è tutto, la mia passione sei tu, e in fondo alle mie tasche niente, lo scrigno dei tuoi preziosi. Il Barbagianni che si muove preciso nell'aria, lo vedo, la sua evoluzione di essere puro consente accurato comando di volo bianco e assoluto. Ripete la sua esposizione planare e divide lo spazio rimasto alla nostra portata di sputa. Il pipistrello che si muove altrettanto preciso, lo vedo, mi lancia segnali di approvazione, conforto, segnali di stima. Accorge la sagoma d'uomo, la sagoma che corrisponde alla mia, il tempo che serve per fare un inchino pensando di avere di fronte il maestro. La tua passione è tutto, la mia passione sei tu, amore, e in fondo alle mie tasche niente, la chiave del tuo tesoro. Tesoro, tesoro, mariti sorridenti, moglie perplessa. Cioè, non date un senso alle canzoni. Cioè, può essere che due amiche vogliono seppellire il marito di una e la canzone la cantano loro, è lo stesso.